Buon Natale in un cazzo! A chi ha il dedicato tempo, energia è parte della tua vita e dalla prima occasione buona se ne fanno una ragione per tagliarti fuori dalla loro vita. A chi vive la propria vita a prendere decisioni solo basandosi sul sentito dire e spesso è un male dire. A chi vorrebbe starti vicino almeno in questo periodo dell'anno ma deve dare retta a qualcun altro e quindi non si farà mai vivere. Buon Natale in cazzo! A chi ti dice quando ti vede, ah se devo chiamarti, dovevo passare da te, ma pianta l'indircilio. Buon Natale in cazzo! A chi ti ignora se ti vesti con D.E.G. e video a punto, ma ti dà rispetto se vi dura Harley Davidson e ti vesti come l'ultimo dei nuovi cani. A chi ti guarda, ti guarda, ti guarda e si gira dall'altra parte. A chi guarda i tuoi tatuaggi e poi si mette una mano per sentirsi ancora nel portafoglio. A chi ti racconta una miriade di infinite balle per scusarsi di qualcosa di cui a te non te ne freglie in realtà un cazzo. Buon Natale un cazzo! A chi ti saluta davanti una birra e poi non ti risponde al telefono se hai bisogno. A chi crede di aver compreso tutto dalla vita e poi venerdì sera va a puttare. A chi ti vuoi convincere a tutti i costi che mangiare carne è necessario per vivere. A chi vuoi convincere a tutti i costi che Dio non esista e credi ancora a Babbo Natale. Buon Natale un cazzo! A chi si permette di dare opinioni quando non è mai uscito dalla propria casa. A chi ti vuoi fare il regalo di Natale ed è mesi che non vedi i tuoi figli. A chi ti viene a trovare a casa perché è Natale e guarda l'orologio come se dovesse andare in banca a pagare la tasi. Buon Natale un cazzo! A chi tratta gli animali meglio della propria madre e poi vai a casa a prendere a calci in culo i propri figli. A chi si fa un'opinione di come va il mondo? Solo per quello che legge qui in Facebook. A chi volete voi. Buon Natale un cazzo! Buon Natale un cazzo! Buon Natale un cazzo! Grazie a tutti.